trittico promosso da Veneto Agricoltura tramite lo sportello Europe Direct Veneto, proprio al servizio dei viticoltori veneti. 3 incontri nel corso dell'anno, uno a giugno alla vigilia dell'estate, per fotografare lo stato di salute del vigneto veneto, poi nei primi giorni di settembre le previsioni della vendemmia e infine si chiude il cerchio a gennaio, proprio un incontro sul consuntivo della vendemmia dell'anno che si è chiuso. Quindi quest'anno poi con un approfondimento sul leone e il dragone. Sì, ogni anno accostiamo un tema di grande attualità. Oggi qui a Lonigo non solo il consuntivo della vendemmia 2013, ma anche un grande tema, e cioè la via del vino veneto verso la Cina. Come si presenta? Ci sono grandissime opportunità e grosso interesse attorno a questo argomento. La vendemmia 2013 com'è andata? È stata una buona vendemmia. L'anno precedente era stata una vendemmia sottotono, quest'anno invece è stata una vendemmia ritornata alla normalità, oltre 11 milioni di quintali di uva raccolta, pari a 8,5 milioni di ettolitri di vino, quindi una produzione importante che rende la Regione Veneto prima produttrice di vino in Italia, quindi un mercato importante. E soprattutto il merito va ai viticoltori che hanno saputo, cogliere tutte queste nuove opportunità che il mercato sta offrendo. La raccolta è stata fatta, in questo momento il vino sta dormendo, nel senso sta crescendo, si sta formando, sia quello ovviamente di questa vendemmia, sia quello delle vendemmie scorse, quello invecchiato, però poi va venduto. Ecco, allora le prospettive, e come è andata la vendemmia? Sì, in effetti speriamo che non dorma troppo, perché dobbiamo dare ai nostri soci il giusto premio per il loro lavoro. La vendemmia abbiamo avuto, rispetto agli 2 anni precedenti, che sono state vendemmie molto scarse, un aumento del 15% rispetto al 2012, anche con della buona, ottima qualità, visto l'andamento primaverile terrificante. Sembrava che dovessimo avere un'annata terribile, invece effettivamente poi il buon Dio ci ha dato il sole e le temperature giuste per avere un ottimo vino. Abbiamo una situazione, penso in generale, un po' pesante rispetto ai bianchi e ai rossi, quelli comuni ex tavola, come si diceva prima. Per il resto le quotazioni stanno tenendo abbastanza bene, insomma i bianchi e rossi chiaramente abbiamo la concorrenza del mondo, quindi Spagna in primis che produce tutto questo, però siamo fiduciosi di piazzarlo, anche perché noi abbiamo, diciamo così, la fortuna dovuta alla bravura chiaramente della nostra cooperazione di avere la possibilità di inserire un 50% del nostro vino nelle aziende nostre controllate, che va imbottigliato, insomma, e quindi va venduto in giro per il mondo, insomma, ecco. Il gruppo Collis è uno dei più importanti gruppi vitivinicoli italiani. La Cina per voi è un obiettivo? Noi ci siamo già, è un'avventura, non è facile. Noi abbiamo una nostra azienda che controlliamo il 55%, dove stiamo distribuendo il nostro vino. È un impegno importante, è una scommessa, perché il mercato è completamente diverso rispetto al resto del mondo, deve essere ancora praticamente strutturato, c'è da capire le abitudini. Comunque siamo là, siamo fiduciosi e andiamo avanti, insomma.